Eh, devi tirare il frizzbuffi lontano possibile E' buona ma Eh, tornato indietro Sei avanti? Sì, avanti Passalo Sì, guarda The Champions adesso Un discobolo, guarda il discobolo Un discobolo Oh, la madonna Che figa Sì, guarda Il discobolo mi chiamavano Cosco, fuori campo Che fai a partire le nasce Figa che pizza Figa che pizza Ma io, usci loro qua Sì La televisione è brutto il mondo Che mozzi, pizza Figa che pizza Tieni Vai Ma ti lancio Ma io non vedo Io non vedo